Preoccupazione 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 Odiare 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 Aiuto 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 Passo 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 Medico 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 Acqua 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 Dare Piace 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 Mettere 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 Allunno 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 Odiare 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 Aiuto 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 Passo Passo Medico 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 Acqua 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 Adesso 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 Femmina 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 Palcoscenico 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 abiti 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 memoria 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 corpo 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 leggere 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 gatto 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 romanzo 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due adesso adesso femmina femmina palcoscenico palcoscenico abiti abiti memoria memoria corpo corpo leggere leggere gatto gatto romanzo romanzo tutti e due tutti e due orecchio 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 parlare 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 caldo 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 dente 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 segret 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 caldo lento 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 il petto tesoro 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 paura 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 orecchio orecchio parlare parlare caldo caldo dente dente spalla spalla segreto segreto molto molto il petto il petto tesoro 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 desider paura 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 prima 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 guardia soffio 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 foresta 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 bisogno bisogno forchetta o rompere o rompere o rompere trigione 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 aquilone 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 calzini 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 prima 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 guardia guardia soffio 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 forchetta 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 o rompere o rompere calzini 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 indietro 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 selvaggio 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 costoso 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 Invitare. Raccogliere. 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 Braccio. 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 Affamato. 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 Presto. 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 Sognare. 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 Catturare. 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 Indietro. Indietro. Selvaggio. Selvaggio. Costoso. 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 Invitare. Invitare. Raccogliere. Raccogliere. Braccio. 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 Sognare Catturare Catturare Presente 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 Amaro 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 Enorme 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Fortuna Pelle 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 Insieme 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 Restare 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 Colore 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 Scrivania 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 Presente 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 Amaro Amaro Enorme Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Fortuna Fortuna Pelle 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 colore scrivania scrivania arrabbiato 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 nuvoloso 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 stivali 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 volere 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 punto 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 cravatta cravatta pensare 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 Autunno Muscolo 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 Caccia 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 Arrabbiato Arrabbiato Nuvoloso Nuvoloso Stivali Stivali Volere Volere Punto Punto Cravatta Cravatta Pensare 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 Autunno Autunno Muscolo Muscolo Caccia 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 Chiaro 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 Dietro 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 A Pollo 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 Volpe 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 Potere Rana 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 Uso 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 Fumo Alto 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 Fumo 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 Chiaro Chiaro Dietro a Dietro a Pollo Pollo Morire Volpe Barbiere Rana Uso Uso Alto Alto Fumo Fumo Debole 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 Programma Programma Cena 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 Pepe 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 Co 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 Partire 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 Vid Bepe Halle Valle Va Verde Verdi. Provare. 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 Debole. Debole. Di. Di. Programma. Programma. Cena. Cena. Pepe. Pepe. Collo. Collo. Partire. Partire. Valle. Valle. Verdi. Verdi. Provare. Provare. Solo. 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 Cappello. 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 Stomaco. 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 Aereo. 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 aereo il giro il giro gli sport gli sport gli sport mostrare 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 padre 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 guidare guidare modificare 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 Cappello Cappello Stomaco Stomaco Aereo Aereo Il giro Gli sport Gli sport Mostrare Mostrare Padre Guidare Guidare Modificare Modificare Colla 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 Parimento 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 Basso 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 Piatto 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 Forte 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 Squillare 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 Spiacente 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 Cibo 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 Dire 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 Colla Colla Povimento Patata Patata Basso Piatto Piatto Forte Forte Squillare Squillare Spiacente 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 Cibo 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 Dire Dire Lento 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 Nonno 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 Presto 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 Vendere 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 menzogna cantare infermiera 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 trova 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 maiale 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 topo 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 lento nonno nonno presto presto vendere vendere menzogna menzogna cantare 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 infermiera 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 trova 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 maiale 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 topo topo ascolta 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 Pisello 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 Insegnare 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 Arriso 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 Capire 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 Friggere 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 Gesso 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 Scusa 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 Riposo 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 Ascolta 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 Pisello Pisello Insegnare Insegnare Riposo Riso Capire Riso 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 Capire Riso Capire Capire Friggere Friggere Gesso Gesso Scusa Scusa Riposo Zucchero Zucchero Perdere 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 Saltare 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 Scrivi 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 Fresco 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 Giù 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 Spingere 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 Matita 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 Lavoro Lavoro Torre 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 Scrivi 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 posta matita lavoro lavoro torre nero nero mano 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 speranza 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 bella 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 conservare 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 ancora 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 abbaiare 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 scarpe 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 giacca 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 facile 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 nero nero mano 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 speranza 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 bella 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 conservare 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 ancora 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 abbaiare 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 scarpe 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 attraverso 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 Prima colazione Immagine Immagine dopo Arrivo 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 Bene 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 Pane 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 Serpente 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 Disegnare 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 Nonna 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 Attraverso Attraverso Prima colazione Prima colazione Immagine Immagine Dopo Dopo Arrivo Arrivo Bene Bene Pane Pane Serpente Serpente Disegnare Disegnare Nonna Nonna Ufficiale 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 Bere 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 Pagare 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 Orso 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 Naso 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 Zio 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 Nonna Dino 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 Pagare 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 Naso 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 Difficile Difficile Zio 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 Turno Turno Dito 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 Infornare Dito Infornare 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 uccidere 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 forbici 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 spazzola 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 lieto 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 lode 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 dito del lode visita godere godere infornare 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 uccidere uccidere forbici fordare forbici spazzola spazzola lieto lieto lode lode dito del piede visita pantaloni godere godere coltello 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 astuccio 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 lavaggio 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 Lavaggio. Imparare. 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 Latte. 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 Dentista. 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 Verdura. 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 Porta. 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 Raccontare. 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 Corto. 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 Cortello. Coltello. Astuccio. Astuccio. Lavaggio. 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 Imparare. Imparare. Latte. Latte. Dentista. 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 RACCONTARE CORTO VIVERE VIVERE GAMBA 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 PESCE PESCE PRENDERE PRENDERE ORGOLLO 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 PICCOLO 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 INVIARE INVIARE BAGNATO BAGNATO RIDERE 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 VIVERE PICCOLO PESCE Pesce Male Male Prendere Prendere Orgoglio Orgoglio Piccolo Piccolo Inviare Inviare Bagnato Bagnato Ridere Ridere Pompiere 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 Danza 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 Arrendere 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 Mocca Giocare Giocare Righello Figlie Figlia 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 Freddo Studia Pranzo Pranzo Pompiere Pompiere Danza Danza Arrendere Arrendere V譜 Bocca additions More Giocare Ragadore Can Grighello ache Figlia Figlia Freddo Freddo Studia Studia Pranzo Gioia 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 Grido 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 Bomba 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 Povero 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 Prendere in prestito Genitori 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 Coraggioso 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 Contare contare insegnante piede gioia grido bomba povero prendere in prestito genitori coraggioso contare insegnante insegnante piede fiore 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 gomito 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 hanatera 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 magro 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 trasportare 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 buco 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 vedete vedete nipote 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 tirare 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 migo fiori frulas trasportare trasportare buco buco vedere vedere nipote tirare aula camicia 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 esame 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 serratura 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 crescere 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 amore ponte taglio in giro in giro in giro indossare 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 caramella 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 camicia camicia esame esame serratura serratura crescere crescere amore amore ponte ponte taglio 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 in giro in giro indossare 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 caramella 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 blu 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 lezione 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 l'acqua capra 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 bollire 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 Pulito Sposare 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 Osso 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 Borsa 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 Dado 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 Blu Blu Lezione Lezione Capra Capra Bollire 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 Pongo Bollire Osso Borsa Borsa Dado Dado Gonna Gonna Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Occhio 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 Camminare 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 Cane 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 Pallavolo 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 Mossa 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 Aquila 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 Sandwich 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 Sporco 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 Farfalla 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Occhio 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 Camminare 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 Pallavolo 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 sporco farfalla vittoria vittoria maiale brutto calcio calcio malato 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 cavallo cavallo giovane giovane ventoso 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 finire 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 cucinare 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 vittoria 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 maiale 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 brutto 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 calcio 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 malato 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 cavallo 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 giovane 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 cucinare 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 capo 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 Acquistare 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 Marrone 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 Grande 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 Aspro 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 Uovo Uovo Contro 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 Dipingere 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 Correre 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 Capo Acquistare Acquistare Marrone Marrone Grande Grande Aspro Uovo Uovo Contro Contro Dipingere Dipingere Correre Correre Poliziotto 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 Venire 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 Dormire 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 Giardino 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 Votazione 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 Animale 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 Delfino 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 Tenere Poliziotto Venire Venire Dormire Dolce Dolce Giardino Giardino Seguire Seguire Votazione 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 Animale Animale Delfino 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 Tenere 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 Conoscere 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 manzo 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 su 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 viaggio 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 tartaruga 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 coppia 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 fabbrica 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 ottenere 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 grigio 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 viola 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 conoscere conoscere manzo manzo su su viaggio viaggio tartaruga tartaruga coppia coppia fabbrica fabbrica ottenere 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 grigio grigio viola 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato messaggio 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 Coniglio. Riempire. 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 Moneta. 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 Pollice. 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 Ginocchio. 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 Avere. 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 Punto. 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 Interruttore. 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 A buon mercato. A buon mercato. Messaggio. Messaggio. Coniglio. Coniglio. Riempire. Piano. Riempire. Riempire. ginocchio avere avere punto punto interruttore interruttore parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore ciotola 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 asciutto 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 assetato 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 grazie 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 orologio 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi sedersi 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 passaggio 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 Ciotola Asciutto Asciutto Assetato Assetato Grazie Grazie Orologio Stare in piedi Stare in piedi Sedersi Sedersi Passaggio Passaggio Risposta Risposta Mangiare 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 Dispessore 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 Zia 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 Notare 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 Elefante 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 Contanti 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 Formica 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 Mela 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 Mucca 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 Piano Pieno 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 Mangiare Mangiare Dispessore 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 Elefante Contanti Contanti Formica Formica Mela Mela Mucca Mucca Pieno Pieno Triste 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 Veloce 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 Appena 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 assente chiamata triste triste veloce veloce lungo appena appena dai un'occhiata dai un'occhiata pasto pasto figlio figlio cucina cucina assente assente chiamata chiamata giallo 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 marmellata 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 libro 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 piangere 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 sedia sedia eroe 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 umano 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 leone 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 Marmellata. Marmellata. Libro. Libro. Piangere. Piangere. Sedia. Sedia. Eroe. Eroe. Volare. Volare. Umano. Umano. Leone. Leone. Arretrato. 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 Destra. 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 Pregare. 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 Madre. madre bicicletta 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 fermare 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 vecchio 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 aspettare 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 sangue sangue chiedere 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 arretrato arretrato destra destra pregare pregare madre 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 bicicletta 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 fermare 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 vecchio vecchio aspettare aspettare sangue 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 chiedere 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 amico famiglia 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 viso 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 costa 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 zanziara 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 tritare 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 sopra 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 pazzo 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare guarda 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 amico amico famiglia famiglia viso viso costa costa zanzara zanzara tritare tritare sopra sopra pazzo pazzo gomma gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare guarda guarda grazie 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 grazie